Per te non ho più viso, ho solo capelli, li lascio liberi cadere sulla fronte, sugli occhi, sulle labbra, per te non ho più viso, ho solo capelli, orgogliosi, si mostrano mentre tu uccidi pur di non guardarli, capelli in luce, sono la mia forza, le mie ossa del fuori, mi sostengono, sono la mia voce, dicono del mio fuoco vitale, di me libera, sacra, intoccabile, sei tu che devi liberarti, se hai paura di vedermi libera, se copri i miei capelli. Grazie a tutti per aver guardato il video, grazie a tutti per aver guardato il video,